Scusi, avrei bisogno dell'oculista, a dove posso trovarlo? Per questo? Sì Allora lei ha bisogno dell'analista? No, no, io ho proprio bisogno dell'oculista Guardi, se lo lasci dire da me che sono medico, per queste cose ci vuole l'analista E lo vuol sapere meglio di me che sono l'ammalato? Io ho bisogno dell'oculista, non dell'analista Allora faccia come vuole, io non ho tempo da perdere Mi dica almeno dove posso trovare l'oculista Se lo cerchi Grazie, sa, come sono gentili, a me mi sembrano tutte pazze E adesso dove lo trovo? Beh, provo di qua Io mi sono rotta la gamba, mi deve non gestare il braccio, no? Sì, vabbè, dopo ci penso io Scusi, l'oculista? Vorrei dire l'analista Ho detto l'oculista Ma qui te ce vuoi l'analista? Io voglio l'oculista Va bene? In fondo a destra È duro, sa? Furca Babà, ma come scrivono qua? Ma che c'è? Quello è per quelli che non sanno leggere, no? Tu sai leggere, vieni che Casa la terza, casa la terza Pronto? Pronto? Casa la terza? Sì Metti la quarta e vattene a fanculo Avanti Permesso? Scusi L'oculista? Sì, sì È lui L'oculista soio Venga Avanti Finalmente Il mio problema è questo Sì, ma questo lo devi portare nel cesso del corridoio No, no Il problema è questo A me mi pare uno stronzo Appunto Ho bisogno E poi si credeva che ce l'aveva con lui E si è arrabbiato Ecco qua, un momento Ecco qua Dell'oculista Ma chi c'ha a secco l'oculista con questa roba? Non c'entra l'oculista L'oculista è per gli occhi È per gli occhi Infatti Io voglio sapere perché Perché sei venuto qua dentro con questo? No, no Io voglio sapere perché Ma perché vai girando con questo affare? Non ho capito No, no No Io voglio sapere perché Quando ne faccio uno così Mi lacrimano sempre gli occhi Ma dammi qua che lacrimano Che state facendo? Dottore, questo è per lei Io sono l'oculista Andiamo, cacciotti Sono l'oculista Delinquenti, maschalzoni Ma cos'è questa roba? Ve la farò pagare Ma cos'è? Cosa è mio?